Mamma mia, buongiorno Italia, che casino che sto facendo coi video. Oh, il CP, perché giustamente poi mi chiedono dov'è il CP. Allora tieni conto che adesso fa un caldo boia qua, sono passato a trovarla nella vecchia casa, le ho portato le crocche, questo è Michele che chiama e dopo ti spiego il perché. Ecco appunto dicevamo no, che appena chiamato il Michele dovevamo trovarci, stiamo un 2 o 3 giorni così nella spiaggia, quella lì a Cassavio, Caballarin, sai quella proprio vista mare no? Dove sei? Ah sei sotto il tedone, vedi, è il garage, una specie di garage, fuori c'ho la mia casa, nella vecchia casa e il CP poretto fa troppo caldo, mi muore. È vero che posso portarla in spiaggia, portarla in acqua, però dopo dentro in camper muore. Molto probabilmente anche perché stiamo parlando di un camper vecchio, quindi sai, le pareti sono molto fine, il legno è un po' vecchiotto e quindi entra il caldo, fidati, entra. Puoi tenere tutto spalancato, quello che vuoi, ma il cane muore. Tieni conto che i cani hanno anche la temperatura più alta di noi esseri umani, quindi chiediti perché vanno via, diciamo, nudi così d'inverno, no? CP, digli, ti ho tolto anche la zecca. Abbiamo fatto l'intervento operatorio. Oh, guarda che bel sfondo che hai, eh? No, mi hai sputato tutto. Mi hai sputato tutto, mi hai sputato. Tutto mi hai sputato, tutto. Guarda che guarda. Ah! Brutto cane sputone. Sei un cane sputone. Porco cane. Vedo che sei un cane sputone. Un cane sputone. Cane sputone. Guarda che lo... Guarda. Ah, quanto bene si sta qua al fresco all'ombretta, Digli, si sta bene. Ah, vedo che si sta bene, guarda che cane pericoloso, guarda, che mi azzanna. Ah! Ah. Mongoletta. Che CP, tutti vorrebbero che te vieni via con me, no? Però digli appunto il discorso che abbiamo fatto prima, non possiamo far soffrire il CP per niente. A me costa niente portarmelo via, però non è un oggetto il CP, è un essere vivente che pena il caldo molto più di noi. Quindi, per il bene di questo CP qua, se ne sta qui all'ombretta tranquilla. Sì, ovviamente poi se si va in posti, tipo l'altro giorno siamo andati nel delta del Po, il CP viene via con me, perché allora lì troviamo parcheggi un po' più isolati, nel wild, dove il cane può star libero, c'è il tendalino del camper aperto, le finestre aperte, cioè è ben diversa la situazione. Vedi, queste sono le scelte che si scostano dall'apparenza. L'apparenza è il cane è felice, no? Se lo porti via sempre con te, no? Cioè, cosa significa? Farlo cuocere all'interno di un camper. E la realtà delle cose è ben diversa. Vuol dire il cane lasciarlo qui quando non c'è la possibilità, diciamo, di tenerlo all'ombra, fresco e sereno, e poi te lo porti via quando invece hai queste possibilità qui. Poi lei, vedi, fa anche il censimento delle lucertole. C'è la lucertola? Guarda, dov'è la lucertola? Controlla, dov'è? Controlla bene. Sì, di solito sono là. Oh, riviviamo un attimo i momenti storici. Contatore staccato e quindi... Tac! Riviviamo un attimo la prima puntata. Ti ricordi quando qua avevo messo tutta la roba, no, per il camper, qua sopra il tavolo, e avevo detto, porto questo non mi serve, quest'altro mi serve. E questo era il mio studio, no? Ti ricordi? Adesso vabbè, ci tengo giusto un po' di libri e basta. Peccato per il divano, ho pagato una fortuna. Sto ventilatore qua ci ho usato una volta sola. E basta, il resto, come vedi qua è tutto completamente disabitato. Quella volta avevo staccato la luce, l'acqua e tutto quanto. Ho detto, tanto non ci ritorno, sarebbe stato comodo magari usarla come area camper nel periodo invernale, però ho detto no, se volevo sentirmi libero, staccato, non avevo rotture di balle, non avevo bollette, non avevo niente, e così ho investito un po' di più quella volta nei pannelli solari, nelle batterie e via ragazzo, via. Vedi, tutte le mie vecchie passioni, bene o male, sono bianche e rosse. Questa era una delle R1 che avevo una volta, del 98, carburatori, cattivissima, strapreparata. A distanza di 2 anni e mezzo ti ricordi che ti dicevo il frigo, cioè il frigo sì, quello un po' lo rimpiango, il frigo che raffreddava da Dio e va la roba che mi ci stava, va la roba, e guarda che congelatore, no, 3 cassettoni, cazzo questo ci vorrebbe in camper, porca troia, vabbè qua è buio.
Ecco, perdo... la doccia separata, esatto, manca la doccia separata. La casa vecchia aveva la doccia separata. Sì, il boiler, che anche con quello la doccia calda non è che ti durava chissà quanto, no? Perché sai, i tubi vecchi, la caldaia è giù, sì, il boiler è giù e tutto quanto, ora che arrivavano l'acqua si raffreddava, no? C'era questa dissipazione di calore e quindi per quello non è cambiato molto, ecco. Quindi le uniche due cose che rimpiangiamo qua è la doccia separata, che qua come hai visto c'è, e il frighetto, cioè il frighetto e il super frigo. Se proprio vogliamo essere piglioli, ma qualche volta anche la lavastoviglie. Guarda che bello, che c'è ancora le stoviglie di 2 anni e mezzo fa. Buono, cazzo! Vedi come cambiano le cose. Io ero quello che odiava a morte, no? Tutti i vasetti di plastica, no? Io volevo tutto in vetro, in ceramica, in legno, no? E adesso ho tutto di plastica. CP, io vado avanti. Cosa fai qui? È la tua torre di controllo. Sì, la tua torre di controllo. Guarda, è già qua che ansima all'ombra, povero cane. E cagnoloni, bello il mio cagnolone. Ciao CP. Vabbè, andiamo via a caricare l'acqua a Jesolo e poi andiamo in spiaggia. Sì che non andiamo solo in spiaggia, andiamo a montare le ventole con Michele, cioè le monteremo in spiaggia, però quindi insomma io faccio il pieno di acqua perché giustamente dovrò farmi anche la doccia, però chissà se ci sono anche le docce lì fuori, quindi la possibilità magari di sera, no, col tardi, di caricare l'acqua con le taniche, casomai se non ci arrivi con la gomma. Dopo bisogna che controllo, dopo guardo, perché quella è una sosta dove molti ultimamente stanno andando, ringraziandomi anche che gli avevo passato la puntina del posto, no? Questo è bello, queste sono soddisfazioni, cioè quando io ti trovo tutti i buchetti sparsi in giro per il mondo, poi te ci vai, trovi tutta la pappardella pronta, nel senso il parcheggio, il rubinetto eccetera e via, no? Carichello e via. Eh sì, vedi, c'è la camper area. Buon, pronti in partenza, via! Jesolo intasata, ma dovrebbero anche avvisare la gente che c'è una secondaria qua dentro a 4 corsie, cioè 2 corsie per senso di marcia. Vedi, io mi trovo bene col Google Maps perché lui automaticamente rileva il traffico e mi butta di qua, no? Cioè automaticamente, diciamo che è l'applicazione più usata da tutti e quindi raccoglie dati da un maggior numero di persone, no? Quindi è più veritiera. Oh, io andrò lento, strada libera, ma l'X3 ai 30 all'ora, ragazzi, porca miseria, cioè non so. Arrivati, ci sono già abbastanza camper e vediamo dopo, magari verso il tardi, se si liberano le macchine per andare nel parcheggio Vista Mare. Buongiorno Italia, buongiorno. Siamo in Venetolandia, guarda qua. Precisamente nel mio solito posticino tattico, no? Cioè aria riservata proprio, ma... Michele mi sa che salta anche stavolta, adesso vediamo se riesce a venire oggi. Perché ragazzi avete i guinzagli troppo corti, perché secondo me con le donne, no? Cioè devi guardarle, cioè devi arrivare a casa, guardarle negli occhi, prendere il pugno così, sbam nella tavola, e questa è una specie di sonda nel terreno, no? Può essere che sotto ci trovi un tesoro, può essere che trovi il campo minato, quindi insomma dopo, però almeno insomma uno sonda e vede che succede se si trova con una pedata in culo. Cazzo la miseriazza, a Jesolo c'è l'acqua impestata, non so quale inquinante e non posso neanche fare il bagno, cioè sono qua in riva al mare praticamente, tac là, che non posso fare il bagno. Quindi oggi niente, inauguriamo la rubrica di Le puntine del mondo, soluzioni zingane per problemi zingani. Oggi abbiamo la ventola per raffreddare il frigo. Allora John, è arrivata anche l'Alessia, Michele per strada sta arrivando, solo che in questo periodo ho anche lavori da fare, no? C'è il caldo e tutto quanto, stavo montando anche i video del viaggio, no? E quindi cazzo ce ne sono, tu li avrai già visti da un pezzo quando vedrai questo video, e quindi ho detto meglio darci un attimo una stoppata coi video, non farne più, forse farò, se con Michele ha voglia, che montiamo le ventole all'interno del motore, diciamo la parte canna fumaria del mio frigo, casomai farò un video lì, però dopo basta, nel senso che se c'è qualcosa di interessante da visitare anche si può fare, ma se no è inutile che mi sto accumulando un casino di video che dopo prendi anche paura, no? Perché vedi tutte quelle cartelle con tutti quei giorni e ti viene un po'
l'ansia, no? Quindi inizia a non essere più magari un divertimento, uno svago, eccetera, diventa una cosa un po', no? che ti pesa, un po' come quando ti si ingrumano, si dice a noi, no? Quando ti si accumulano tutte le faccende domestiche da fare, dopo dici, senti, senti. Adios.